Allora, intanto la ringrazio, ma io ho presentato questa IRI ovviamente perché leggendo gli articoli di giornale su quanto accaduto ad un impianto crematorio intercomunale del comune di Cervignano del Friuli la scorsa settimana, avevo letto alcune dichiarazioni che erano state rilasciate sia dai tecnici preposti al funzionamento dell'impianto sia dal sindaco di Cervignano Gianluigi Savino, perché a seguito di una riscontrata emissione di sostanze inquinanti, e più precisamente stiamo parlando della diossina, c'è stata un'ulteriore analisi delle emissioni e poi si è provveduto a stoppare l'impianto mercoledì scorso. Venerdì l'impianto è già ripartito, si sono fatte le dovute verifiche, si è sistemato quella che dovrebbe essere la causa dell'emissione di diossina, per cui tutto pare abbia funzionato molto bene. Il problema del motivo per cui ho posto questa interrogazione è che anche il sindaco giustamente dice: chiederò immediatamente una relazione puntuale sulle possibili circostanze che hanno causato questa anomalia, mai riscontrata prima nell'impianto di Muscoli. Ora, è giusto chiedersi ovviamente cosa ha causato questa anomalia, ma secondo noi è giusto anche chiedersi quali sono state le conseguenze di questa anomalia, perché credo che se l'impianto è stato bloccato mercoledì sera e ovviamente a seguito di un secondo controllo, il primo controllo difficilmente può essere stato fatto mercoledì nel pomeriggio. Per cui evidentemente sono passati sicuramente delle ore, probabilmente dei giorni, non sappiamo neanche quanti. In più non sappiamo anche quante volte in passato c'è stato un primo caso di riscontrate emissioni che poi magari non sono state riscontrate in una seconda verifica, perché probabilmente l'impianto è riuscito anche, o chi deve mantenerlo, è riuscito anche a sistemare il problema. E quindi ho chiesto l'interrogazione, praticamente chiede alla Giunta e quindi all'assessore Vito in questo caso, se l'Agenzia regionale ha previsto delle analisi per verificare se nei dintorni di questo impianto la situazione per quanto riguarda ovviamente la diossina ma anche altri inquinanti è stata monitorata o verrà monitorata. Grazie. Risponde l'assessore Vito. Consigliere, si fa presente che a seguito della comunicazione fatta in data 29 giugno 2016 dal gestore dell'impianto relativamente al superamento dei limiti massimi di diossina evidenziatisi in sede di autocontrollo, ARPA FVG ha subito provveduto, in raccordo con la competente provincia di Udine, ad effettuare le opportune verifiche con il gestore dell'impianto ed è successivamente intervenuta un'ispezione congiunta con la provincia di Udine presso l'impianto medesimo in data 4 luglio 2016. È stato accertato che un primo superamento dei valori di diossina era stato in realtà registrato dall'azienda già per effetto dei campionamenti del 18 marzo 2016, ma non era stato dalla medesima segnalato secondo le modalità prescritte dall'atto autorizzativo. Per l'omessa segnalazione risulta che si sia attivata la provincia. ARPA FVG ha precisato che, e le riporto il virgolettato, le verifiche tecniche effettuate presso il forno crematorio durante il precitato sopralluogo fanno presumere che nel periodo in cui l'impianto ha comunque funzionato, poco meno di 3 mesi, i quantitativi di diossina emessi in ambiente siano stati piuttosto contenuti e tali da non incidere significativamente sulle concentrazioni delle diossine nelle matrici ambientali, dove sono comunque presenti seppur a livello di tracce, trattandosi di contaminante ambientalmente ubiquitario. La parola al consigliere Sergo per la replica. Sì, ringrazio l'assessore per la sintetica risposta, ma c'è un problema, perché Assessore, lei mi ha detto che il sopralluogo è stato effettuato il 4 luglio e se non sbaglio era lunedì scorso, il forno è stato riattivato il venerdì scorso, prima del sopralluogo delle autorità? Vabbè.
Per quanto riguarda invece la risposta, sì, ARPA ovviamente può dire che il quantitativo è stato emesso in questi mesi è stato poco significativo, così mi è parso di capire, però io l'ho chiesto se sono state fatte analisi nei dintorni dell'impianto. Dalla sua risposta sinceramente non riusciamo a capire questo, perché un conto è capire quanto l'impianto abbia emesso di diossina, un conto è le conseguenze che poi ci sono state sull'ambiente. Se questi impianti, che nel passato hanno visto parecchie chiusure in Italia, per motivi anche a volte bizzarri, penso a quello di Palermo che emetteva diossina perché si bruciava la droga all'interno, la droga sequestrata dalla polizia all'interno dell'impianto invece di bruciare solo purtroppo le salme di chi non c'è più. In provincia di Pistoia un impianto crematorio è stato chiuso nel dicembre del 2011, questo di Cervignano è stato aperto nel dicembre 2012. Noi abbiamo una relazione della Università degli Studi di Udine dove si attesta che da un forno crematorio non dovrebbe uscire diossina, ma proprio non dovrebbe uscire diossina, questo lo dicono anche altri studiosi, perché i limiti previsti sono 0,1 nanogrammi, di solito ne dovrebbe uscire 0,0015, 500 volte in meno. Qui siamo andati oltre il limite consentito dalla legge. Io non lo so se queste domande qualcuno se le sta ponendo, si chiede se siamo stati solo di fronte a un malfunzionamento o se è successo anche qualcos'altro, ma più che altro mi ritengo insoddisfatto dalla risposta perché, come al solito, non si vuole andare a individuare quelle che sono le conseguenze di queste cose. Allora è inutile farci sempre belli e dire chi inquina paga. Poi la sanzione vedremo cosa avrà comportato, però se poi non andiamo a verificare se c'è l'inquinamento anche nelle zone circostanti, a cosa gli facciamo pagare questa gente?